Mod per auto quando la versione laser non basta più. Rumble contro Junko. In confronto stavamo tutti aspettando a ora inizio. In confronto stavamo tutti aspettando a ora inizio. La gara infiammata. Primo posto. Il momento del nucleo energetico. Fornito un nuovo pezzo giro. Fantastico. Nuovo record. Circuito leccettante. Il momento del nucleo energetico. Una nuova vernice. Che motivo intricato. Circuito fantastico. Pag. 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 Grazie per la visione!